Quanto era bello quando era periodo di pinuala. Andavamo a capolinea, cadevano i pigni dell'albero, ci mettevamo lì nel marciapiede, pausa, era lo snack, prendevamo la pietra e prendevamo i pinoli e li rompevamo nel marciapiede e ne mangiavamo questi pinoli che i manonevoli, non ti erano mai sapere, non avvenuto mai niente. Oddio, si è morito un picciotto. Siamo cresciuti a bere acqua non potabile, c'era scritto grande, acqua non potabile. Poi mi ricordo la tuta e le scarpette per giocare, vuol dire niente. C'erano certi cristiani che giocavano con la tuta e i mocassini di matrimonio e non ho visto con la tuta chi scrive il matrimonio, perché comunque ci tenevamo noi, eravamo sempre eleganti. Brr. Poi arrivava Benedetto con un camioncino di gelati, o con le lire e veneva ancora tutte ingasciate nevoli, era bellissimo. Siamo cresciuti con i nonni che abbagnavano il balcone, pronta poi sacchiana, e quando era sera cercare a chianare che taglio, tagliare a quiccare, che vuoi dire il balcone, abbiamo fatti i migliori scusi che manco Giulietta e Romeo.